Siamo ritornati porca troia, seconda parte del video sulla playlist canzoni che quando le ascolti dici porca puttana Andate ad ascoltarle ovviamente Eravamo arrivati alle luni del sole, Isa e Isabella Spade azzurre, gli occhi tuoi, quella lì Meganoidi, Z-Reticoli, una canzone strana un po' nella produzione dei Meganoidi Molto bella Molto anni 2000, sì Torniamo invece dietro nel tempo con Caterina Caselli Insieme a te non ci sto più Caterina Caselli, grande performer, grande produttore discografico, produttrice discografico, non so come si dice Canzone indispensabile, ottimo caschetto anche House of Pain Jump Around la togliamo Perché non c'entra insomma, non posso rimuoverla perché sono con l'account sbagliato Bene, Grecale, Murbutu, altra canzone insieme a quella di, dicevo l'altra volta, che fa piangere Veleno parte 6 perché all'epoca ero fissato con Veleno parte 6 di Madman e Gemitides Adesso forse la toglierei da questa playlist Però è effettivamente un'ottima canzone, ascoltatela, ditemi dire Invece è canzone assolutamente imprescindibile Franky e Energy con Riccardo Senigallia dei Tirmancino, giusto? Quelli che ben pensano Si infarinano e poi si impastano sull'albero Nasi bianchi come Fruit of the Loom che diventano più rossi di un livello di Doom Jolene Dolly Parton, la donna con più presenza del mondo When You're Gone dei Cranberries Dovevo scegliere una dei Cranberries, questa è quella più forse adatta a questa playlist Anche se è zombie, forse è più bello Corri, Corri, Bianco, Levante Una canzone non indispensabile ma all'epoca mi piaceva molto Indie, quindi, diciamo Samadhi Da Just No, canzone dei miei 18 anni, più o meno, credo 17-18, mi ricordo di aver scoperta in aereo in ritorno da un viaggio a Praga Dalla Gieta a Praga When We Were Young, canzone Diciamo A cui sono particolarmente affezionato Per vari motivi storici Bella Amico di ieri Delle Orme Che vi avevo fatto vedere già quando avevamo parlato dei dischi Quindi già la conoscevate We Were Young, stesso discorso di Samadhi Da Just To Know Stan My Teas Gone Cold, I Wonder Why Insieme a Without Me Perché avevo comprato un disco con il miglior hit di Eminem L'ho scottato miliardi di volte e queste due erano quelle che mi piacevano di più All'epoca Anche adesso probabilmente metterei comunque queste due Starman David Bowie da Matricolo Meteore, se ve lo ricordate Think of Me with Kindness Gentle Giant È un pezzo enorme, gigantesco Di un gruppo proga in una canzone non molto proga in verità Ma pazzesco, pazzesco Electricity Orchestra and Manoeuvre in the Dark Lo vediamo anche in un'altra playlist che è quella Synthwave Synthpop Popcorn nella versione degli Hot Butter Non la versione migliore di Popcorn Ci potrebbe fare un video solo sulla storia di Popcorn Il problema è che non vi posso far sentire le canzoni Questo mi sta un po' sul cazzo All'epoca ero Strain Fist con i Craftwork Anche oggi in verità The Model in questo caso E insieme all'Electricity Sempre nella prossima playlist Synthwave Radio Clima Garbo New Wave Italiano ogni 80 Alleluia versione di Jeff Buckley Che è forse la mia versione preferita in verità Rosanna dei Toto Perché si suona la batteria ovviamente Insieme a Walking on the Moon De Police ha insuonabile la batteria questa Dire Straits Compaiono più volte certamente All'interno di questa playlist Con Brothers in Arm E Romeo and Juliet Due delle 10 milioni di canzoni Che avrei potuto scegliere PFM e Festal Andiamo avanti C'è stato un quiquo qua Facciamo E Festal Una delle canzoni Della PFM Che mi piacciono di più Super Prog Barroom Blitz Mi fa molto ridere Insieme a Putin on the Ritz Sono due canzoni anni 80 Che mi fanno molto ridere Sir Duke Una canzone che ho scoperto A scuola Alle superiori All'orchestra della scuola Non la suonavo ma L'avevo sentita lì E mi era piaciuta molto Tribute This is not the greatest song in the world This is just a tribute Ovviamente dal Film Tenet Tuesday Con un video incredibile Tenet Tuesday ovviamente Parliamo di Jack Black Flogging Molly If I ever live this world alive È una Così una ballad Quasi Molto bella Molto carina Amor Mio In versione Ovviamente Mina In versione remastered 2001 Once to live forever A Dream On Versione Scott Bradley Spot Modern Jukebox Che sono All'epoca mi piacevano molto Poi si sono forse un po' persi Facciano delle ottime Ottime cover In particolare Queste due Sono cantate Mi pare entravi Da Morgan James Che è una cantante Canadese Incredibile Jets Sono quindi cover Jets Di queste due canzoni originali Mi piacevano molto Lord Huron Ho perso Night We Met Canzone scoperta Non guardando 13 perché Me l'ha fatta scoprire Il mio fratello Poi abbiamo Rhapsody Day Queen Non c'è niente da dire American Pie La canzone Di cui c'è anche Una covera di Madonna Su ovviamente Il giorno in cui Morirono In un incidente Di aereo O elicottero Grandi artisti Che toglie Royal Orbison Mi pare Canzone criptica Di 8 minuti 36 Molto bella Art of Gold Nidyang Ovviamente Bomba o non bomba Antonello Venditti Sottosegno dei pesci Come ho già detto Miglior disco di venditti Gli altri fanno schifo Baby Building Di dente Torniamo indietro Di 40 anni This is the life McDonald Ottima canzone Che ha molto E aveva fatto Diciamo un particolare Successo all'epoca E mi era rimasta Così impressa Colcume di Carla Bruni Mi sta sul cazzo Carla Bruni Ma questa canzone È carina Francese ovviamente Anche se lei Non è francese Amazing Grace Canzone più ignorante Dei Dropkick Murphys Cover ovviamente Di Amazing Grace Quella che tutti voi Conoscete Una canzone prog Così Inserita a caso Rest in Peace Del Banco di Mutuo Soccorso Prog sparato Anni 70 In Punta di Piedi Nathalie Una canzone bellissima Che aveva Partecipato a X Factor Tanti anni fa Con Morgan Tra l'altro Mi pare come giudice Come capo Dove Bugo Bellissima Questa è un'altra canzone Che potete assolutamente ascoltare Senza di te Canzone sulla perdita Di un gatto Ho perso un po' Di larità Dei gazebo penguins Canzone più Emo Più che altro Ma qua presente Piccolo Uomo Nuovamente Mia Martini Ah no C'è un'altra Nox Ecco È tutto un attimo Management del dolore Post operatorio Che hanno cambiato nome Per fortuna loro In management Naufragando In questo caso Notate che queste canzoni Le ho aggiunte dopo Le ho modificate Quindi Just Breed Per gem Quando ho scoperto I per gem Ci sono andato in fissa Paurosa Ci sono ancora In verità Father and Son Una delle canzoni più belle Mai scritte Non c'è niente da dire Foto di gruppo Bassi Maestro Qua c'entra poco Però bellissima Purtroppo non posso farvele sentire Mi spiace molto Kings of convenience Homesick Mi piacciono molto Le voci dei due Norvegesi Credo siano Molto Molto bravi Te con mia Uno dei video Più belli della storia E la canzone È molto bella Cioè È proprio Scritta bene Fica Ficante Nuovamente Metallica Con Finto Black Ovviamente Non potevo mettere Le canzoni più pesanti Di Metallica Quali sono In un'altra playlist Lasciami riccare L'adrenalina After Hours Perché Dura poco Un minuto e diciannove Cattiva come poche E ogni tanto Qualche canzone cattiva Ci vuole qua dentro Nana Ancora stavamo Per l'aria Car breve Franco Cinque di Seguina Di quelle canzoni Cucuse Andate in fissa All'epoca Quando era uscito il disco Vaffanculo Marco Masini Cioè Di che cosa stiamo parlando È molto bella Ad alcuni Marco Masini Sta sul cazzo Per bella stronza Eccetera eccetera Ma ascoltatevi Vaffanculo Che è un capolavoro E la sigla di Shaman King Capolavoro assoluto Africa Una delle canzoni più belle Mai scritte Impressioni di Settembre È un'altra Della PFM Che ho messo In questo caso Dovrebbe essere testo Tra l'altro di Mogol Non vorrei dire Una stronzata Bruno Rissalto La verità Altra Canzone Che ho Avevo visto Tra l'altro Anche dal vivo Bruno Rissalto Uno dei concerti più belli Mai Che io vi consiglierei A tutti di andare Anche se non lo conoscete Perché è uno spettacolo Almeno quello a cui ho andato io Era molto bello Era quasi uno spettacolo Teatrale Musicale Spingere Ministri Altra canzone cattiva Insieme a quella Che avevamo visto L'altra volta Scirocco Murbuto Ancore E i marinai Tornano tardi Che è l'altra canzone Che parla di mari I marinai Che non tornano Pescatori Che non tornano Se volete in quel senso Dopo il pescatore Di Bertoli Mannoia Canzoni Pazzesche Questo album La Buntinati del Bounty Forse il più bello Di Morbuto Possiamo dirlo Plassibo Special K Perché ogni tanto Ci vuole un po' di Mi piace molto La voce di Plassibo In verità All of me John Legend Sogno Una cover Elisa John Legend Di Vari canzoni Secondo me sono Due voci molto cadate Una delle canzoni Più belle Mai scritte Di sempre Ten Summoner Tales L'album La canzone si chiama Seven Days Con un incredibile Vinicolo aiuto alla batteria Il tema di Friends Beh non può mancare Taglia dal testa al gallo Di Ivan Graziani Mi ha sempre fatto molto ridere All'1.35 Circa Di Vinicio Caposela Una canzone non molto famosa Sua Ma molto bella Che parla di un bar E cita molti alcolici E molto carina Legoland Se avete visto il video Di Nicola Balini In arte Human Safari Al Polo Nord La conoscete certamente Una delle canzoni Di Bob X Più bella Sicuramente Insieme a Regina Versione live Hero Family of the Year La canzone di Come si chiama quel film Boyhood Che l'avevo scoperta così Molto bella Far From Manly Road Invece è la sigla Di True Detective Prima stagione Bella Parole di Burro Carmen Consoli È una di quelle Che mi piace molto Poi vorrei ricordare Cesare Di Space Valley Che dice Sa di Carmen Consoli In un video Adesso non mi ricordo Quale Mi ha sempre fatto Un sacco ridere Brandy Carlili Carlil Non so come si dice The Story Canzone che ho scoperto In una puntata di Grayson Addomi Come molti di voi Certamente Nuvole Bianche Einaudi Ma versione cantata Questa forse Non la conoscono in molti È cantata da Adesso Alessia Tondo Che è una cantante Pugliese E canta una Poesia in pugliese Appunto Su questa canzone Di Einaudi Che suona Molto molto bella Non capisco niente Di quello che dice Ma è bella Air Morning Elegance Ah no Scorpions Wind of Change Canzone su Ovviamente La caduta del muro E tutto quello Che era successo In quel periodo lì Ballad degli Scorpion Gruppo Arden In anni 80 Oren La V Air Morning Elegance Una delle canzoni Che è il video Più belle Questa è una canzone Diciamo Jets Che è come Tema principale Una delle canzoni Più belle Mai Se ascoltate Un video incredibile In stop motion Bellissimo Le canzoni Stanno quasi per finire Quindi andremo avanti Everlong Una delle canzoni Per batterie più belle Da suonare Anche se molto molto Faticosa Dei Foo Fighters Nora Jones Sunrise La conoscete certamente Questa è la canzone Che canta The Rock In Moana Che si chiama anche Oceania Non so come si chiama in italiano Il film non è che mi è piaciuto molto Ma mi piace molto The Rock E questa canzone È bellissima Parlami d'amore Mariu È una canzone Da matrimonio Quindi salutiamo Stefano e Martina Perché l'ho scoperta Ah quel matrimonio lì Cioè è una canzone Che tutti conoscono Ma sai Ascoltata In quella Ha fatto quell'effetto lì C'è una canzone Degli anni 50 italiana Molto molto bella Pictures of Home Canzone di Deep Purple Forse non conosciuta Ma bellissima Ha una solo di basso Cioè è solo questa Una delle canzoni più belle Mai scritte ovviamente Take Me Home Country Roads John Deaver Pezzo classico ormai Folk Country Una miniera Di Newtrol Se ne abbiamo già parlato C'è un video apposito Su questa Moby Dick Banco del Mutuo Soccorso Quando non erano più Prog Ma questo è un pezzo Pop Rock Diciamo Ma Scritto Da Cristo Applausi La canzone Che è stata scritta Prima di Epitaph Dei King Crimson E la ricorda Ricorda molto Pezzo incredibile Peccato Ascoltatela All'interno Ha un Diciamo Un inciso Eh Che è un po' Infelice Sembra proprio vecchio Giardini di Marzo Anna Lucio Battisti Anna perché Quella parte Con l'organo In mezzo Che ogni volta che la sento Alzo il tavolo Senza usare le mani E invece Giardini di Marzo Ovviamente Anche perché siamo a Marzo In questo momento Ed è stata aggiunta A Ottobre Pezzo Molto bello No ovviamente Molto bello Di Lucio Nazionale Tenerife sì Ed Cirano Perché vabbè La suonavamo Ed è carina da suonare Questa canzone L'avevo scoperta lì Tuo vestito bianco No ovviamente Giorgio poi Che rivedremo Se parliamo Se avremo poi Il video su Gli indie Mi piace molto La sua voce Che ha sempre Sembra avere queste due tonalità Un'alta e bassa Contemporaneamente Non tonalità Sembra cantare Un'ottava sopra Un'ottava sotto Cioè Una roba strana Rappresentante di lista Nuovamente Questo corpo Un'altra canzone Bellissima Della rappresentante di lista Voce pazzesca Perché non c'è Ci sono alcune canzoni Che non sono in questa playlist Perché purtroppo Non ci sono su Spotify Altrimenti Ce ne sarebbe anche Un'altra Un live Night Call Kavinsky La canzone di Drive È un film che fa schifo Ma la canzone Incredibile Perfetta per guidare di notte Autumn Limps Cat Baker Un'altra canzone Questa non ci sta molto Comunque Altro pezzo Jets Molto Molto Famoso Con Steve Gadd Alla batteria in questo caso La me piace molto Anche se a molti Steve Gadd non piace Wonderful Tonight Eric Clapton All'epoca c'ero particolarmente In fissa Adesso forse metterei Qualcos'altro Di Eric Clapton Special Needs Ma le cambierò Comunque queste canzoni Special Needs E Mets Dei Placebo Perché già ve lo dicevo Mi piacciono molto The Gapper Bones Dei Misfits Perché ci vuole una canzone Cattiva Quindi questo è un pezzo Cattivino Loro mi piacciono molto Anche esteticamente Snow Patrol Chasing Car E Open Your Eyes Questa ovviamente È una canzone di Ray Sanato Mentre questa L'avevo scoperta Perché aveva un video Strano Era carina Canzoni inglesi Degli anni 2000 Inizioni 2000 Mi piace molto La sua voce Ovviamente Trendy Tozer Alice Franco Batiato E che erano andati All'Eurovision Mi pare Con questa canzone Pezzo bellissimo Nuovamente Il buon Darione Nazionale Con lui Lei Lei Lui Firenze My Immortal Degli Evanescence Pezzo incredibile Francesco Guccini Farewell Ne posso mettere Altre 10.000 di Guccini Anche tutte Potrebbero fare La compilation Da solo Ovviamente Via con me Paolo Conte È un pezzo Che non può mancare Da nessuna parte Mi sembra evidente Venderò Edoardo Bennato È forse Quella che Diventando grande Più mi è rimasta Di Edoardo Bennato Insomma Smell like Team Spirits Non dobbiamo dire Nulla Diamante Zucchero Ok La conoscete certamente Nothing compares to you Nella versione di Chris Cornell A me piace Molto di più Della versione Originale Che poi appunto È una cover già Di Sinedo Connor Giusto Questa versione Di Chris Cornell Cioè il canale Di Soundgarden È incredibile Vediamo subito Dopo i Soundgarden Con il loro pezzo Più incredibile Qua era forse Appena morto Chris Cornell O comunque da poco Non mi ricordo Pezzo più bello Dei Beatles Mai scritto Ovviamente Something È cantata da George Harrison E non c'è niente da dire Questa è una canzone Di cui abbiamo parlato In qualche video fa Adesso non mi ricordo Era appena uscita Nel 2019 Mi piaceva molto Di Bruce Princeton Where is my man Pixies Ovviamente se avete visto Fight Club La conoscete Arriva da lì Dreaming of you Invece arriva da Scraps Ce l'ho conosciuta Con Scraps E la suonavamo Anche all'epoca Era molto divertente On We Go Questa non mi ricordo Da che serie tv arriva È una canzone Diciamo Tipica Irlandese Comunque stile Irlandese Quella roba lì Un po' Flogging Molly Però folk Carino Wherever you will go Dei The Calling Canzone scoperta Con la pubblicità Dei Galletti Mulino Bianco Negli anni 90 O 2000 Il mondo Questa pubblicità Del cordino Ovviamente Enel I'll be in good company Questa è una canzone Che ho scoperto Tramite il video Su youtube Molto bella Agehood Forse adesso cambierei Come canzone Di Beatles Non metterei questa Apocalypse Sigurdsav Der Sex Che di questo Abbiamo già parlato Abbiamo quasi finito Perfect Ed Sheeran Versione normale Non duetto Ci sta Sunshine Ancora Cioè questo è un pezzo Che se non conoscete Che inizia con Una frase di Virgilio Detta da Che era Non mi ricordo Che politico La decanta all'inizio Comunque questo è un pezzo Incredibile Nella durata di 7 minuti 53 Tempo perfetto Per fare Il tragitto da casa mia A casa della mia ragazza Esattamente 7 minuti 53 Pezzo pazzesco Luce tramonti Rondest Versione di rancore La rappresentante di lista Di Sanremo 2020 Bellissima Altrove Morgan Dove Bugo Ovviamente No è un ottimo pezzo Di Come si chiamava Quella canzone Dall'appartamento Di Morgan Strambellas Spirits I got Guns in my head In the wongo Io camminerò Versione di Fausto Leali Che secondo me è più bella Di quella di Umberto Tozzi Siamo tutti d'accordo E Low Low Ulisse Quindi altro pezzo Hip hop Perché all'epoca così Mi andava Adesso probabilmente La cambierò Cioè per adesso no Perché sennò Voi vedete delle canzoni Poi ne Ascolterete degli altri Ma Sicuramente La aggiornerò E poi faccio magari sapere Come l'ho aggiornata Fatemi sapere quindi Se vi ho fatto conoscere Qualche canzone Che non conoscevate Noi come al solito Ci sentiamo Nella prossima Grazie a tutti Arrivederci Grazie a tutti